Buongiorno, sono Roberto Turri, anch'io un avvocato e quindi un professionista anch'io e sono deputato, capogruppo in Commissione Giustizia alla Camera. Peraltro come Commissione ovviamente non mi sono occupato direttamente su temi che riguardano le libere professioni, però ho avuto modo di occuparmi dell'equo compenso che non ha visto la luce perché questa legislatura non verrà approvato, però so che l'equo compenso come principio è un principio che è condiviso, è assolutamente necessario. So che la vostra associazione aveva mosso alcune questioni sull'equo compenso che io peraltro condivido e che sono sicuro che sarebbero state accolte e sarebbe stato modificato il testo, e per quello secondo me che non è stato approvato al Senato, ma perché sarebbe stato corretto. A parte questo, io credo che si debba fare molto di più per le professioni, per i professionisti, perché molte volte sono così la Cenerentola rispetto a quelle che sono le imprese e infatti si discuteva prima delle modifiche che dovrebbero essere fatte per incentivare quelle che sono anche le società tra professionisti che servirebbero per arricchire, appunto, per cercare di dare un input in più a quelle che sono le professioni. Io mi auguro che nella prossima legislatura si possa intervenire per incentivare appunto queste società tra professionisti che sicuramente farebbero bene al nostro tessuto economico, e molte cose si devono fare per le professioni visto che è una realtà importante anche nel nostro paese ma anche in Veneto, e quindi io credo che si debba fare di più, e sono sicuro che la prossima legislatura, con una maggioranza che auspico che sia di centrodestra, si possa appunto intervenire per dare più ossigeno a questa realtà che anche in questo momento di pandemia e di guerra ovviamente fatica come altre realtà produttive.